5, 4, 3, 2, 1, via! 80 caudella crinale curva gomito a sinistra non tagliare, 200 su affossamento. Tornante destro non tagliare. 350 su piccoli crinale. Attenzione sinistra 2 su crinale non tagliare. Curva gomito a sinistra. 400. Tieni la destra. Sinistra 6 lunga su affossamento. Attenzione destra 5 lunga subito curva gomito a sinistra non tagliare. Curva gomito a sinistra non tagliare, 80 dopo il pivot. 300. Caudella tieni la sinistra su piccolo crinale. Sinistra 4 e curva stretta a destra non tagliare. Curva gomito a sinistra non tagliare. Tornante destro non tagliare. Curva gomito a sinistra non tagliare. Curva gomito a sinistra non tagliare. Curva gomito a sinistra. Con sinistra 5 si apre 100 su affossamento. Dopo il bivio 100 Attenzione, tieni la destra sul crinale, subito curva al gomito a sinistra Curva al gomito a sinistra 100 crinale Tornante destro, non tagliare 100 Tornante sinistro, salita 80 Crinale dopo il bivio 100 Dopo i bivi Caudella possibile salto, sinistra 6 e destra 5 su approssamento Tieni la sinistra sul piccolo crinale 80, destra 4 Sinistra 4, non tagliare 80 Attenzione, destra 4 lunga, subito curva al gomito a sinistra, non tagliare Tornante aperto, sinistro non tagliare 200 Crinale 80, attenzione destra 4, subito curva stretta a destra, non tagliare 100 Tieni la sinistra sul crinale 100, tra 4 5, 4, 3, 2, 1, via 200 dopo il bivio Destra 5 Destra 5, non tagliare dopo il bivio 100 Crinale dopo il bivio Destra 6 su crinale dopo il bivio 80 Sinistra 1, non tagliare 80 Sinistra 6 su crinale, stai all'interno 150 su approssamento, crinale dopo il bivio Cautela possibile salto dopo il bivio 80, dopo il bivio Destra 6, 100 Crinale e crinale Attenzione, freno a destra 1, non tagliare Destra 1, non tagliare dopo il bivio 80 Dopo il bivio 80, sinistra 6 Destra 4 dopo il bivio 80 Sinistra 5, 100 dopo i bivio Destra 5 su crinale Cautela sinistra 3, non tagliare dopo il bivio Attenzione, approssamento Destra 5, subito tornante sinistra Gira alle palle, stai all'interno Croce in uscita 200 Crinale possibile salto 80 Cunetta a bivio Sinistra 6, lunga, cunetta e crinale Attenzione, freno a sinistra 3 Destra 6, 130 Attenzione, destra 5 Destra 4, non tagliare Curva a gomito, a sinistra, non tagliare Stai all'interno, roccio in uscita 250, crinale Attenzione, crinale subito Sinistra 5, non tagliare 250, discesa Destra 4, su approssamento, non tagliare, si restringe 80, crinale Destra 5 Sinistra 6 Attenzione, freno a curva gomito, a destra insidiosa 40, 40 dopo il video 80 Sinistra 1, lunga taglia 60 Destra 5, lunga 100, su approssamento Traguardo Traguardo 5, 4, 3, 2, 1 Via Tieni la sinistra su crinale, poi tornante destra, non tagliare 80 Destra 5, subito tornante sinistra, non tagliare 80 Crinale Destra 5, continua per 100 Sinistra 5, lunga, poi curva gomito, a sinistra, non tagliare Discesa 200, su approssamento Attenzione, destra 5, su crinale, attraverso cancello 80 Attenzione, destra 4, subito, plena curva gomito, a destra Curva gomito, a sinistra, 200, dopo il bivi Curva gomito, a sinistra, non tagliare, dopo il bivi, 80 Attenzione, tornante aperto, sinistra, non tagliare, forse sull'esterno, 100, salita Dopo il bivi Attenzione, curva gomito, a destra, non tagliare, cancello in uscita Destra 6, continua per 100 Attenzione, tieni la sinistra, poi curva gomito, a destra, non tagliare, forse all'interno, 100, su approssamento, dopo il bivi Attenzione, frena, su approssamento, curva gomito, a destra, sinistra, non tagliare, 80 Attenzione, destra 6, continua su crinale Freda, su punetta, tornante aperto, sinistra, non tagliare, 80 Caudella, curva gomito, a destra, si apre, forse all'esterno, 200, su approssamento Crinale, tornante destro, non tagliare, sinistra 5 lunga, non tagliare, sinistra 1, non tagliare, 80 Sinistra 5 lunga, destra 6 lunga, non tagliare, forse all'interno, 80 dopo il bivi Tieni la sinistra, destra 3, non tagliare, 80 Curva gomito, a destra, 30, non tagliare Sinistra 5, si apre, 100 Dopo il bivi 100, su approssamento, attenzione, curva gomito, a sinistra, non tagliare Tieni la sinistra, su crinale, subito, tornante destro, non tagliare, 100 Caudella, sinistra 5, non tagliare, coraggio, poi destra 6 Attenzione, destra 1, non tagliare Sinistra 4, tornante sinistro, non tagliare Rigirati 60, crinale, curva gomito, a destra, non tagliare Tieni la sinistra, su crinale Curva gomito, a sinistra, non tagliare, 100 100 Traguardo 5, 4, 3, 2, 1, via Caudella, sinistra 1, non tagliare, si apre, 100 Attenzione, chicane, stretta, entrata a destra, 150 Attenzione, chicane, stretta, entrata a sinistra, 200 Caudella, curva gomito, a destra, non tagliare, proc in uscita 60, crinale Dopo il bivio Testa 3, non tagliare 100, su abbossamento, dopo il bivio Sinistra 5, si restringe 3, non tagliare, 60 Testa 3, si apre, lunga dopo il bivio Discesa, curva gomito, destra, non tagliare, 80 Sinistra 5, lunga, non tagliare, 150 Attenzione, destra 2, non tagliare, subito Sinistra 4, non tagliare 150, dopo piazzola Testa 5, continua, 100 Attenzione, sinistra 5, curva complessa, difficile, stai al centro in uscita Dopo il bivio, 80, crinale Sinistra 4, su crinale, non tagliare, 80 Destra 6, non tagliare, 80 Punetta, affossamento, destra 3, media Non tagliare, dopo il bivio Sinistra 6, dopo il bivio, non tagliare Affossamento Destra 5, 60, dopo il bivio, 80, crinale Sinistra 2, non tagliare, 100 Attenzione, freno, tornante destro, non tagliare Curva stretta a sinistra, non tagliare, 150 Crinale dopo il bivio Sinistra 5, poi destra 5, su crinale Attenzione, sinistra 5, lunga, freno, attraverso calcello Destra 3, non tagliare Destra 5, si restringe, diventa 4, su affossamento Sinistra 4, non tagliare, si apre lunga, 80 Attenzione, tornante sinistra, discesa Curva stretta a destra, discesa Sinistra 6, 80 Destra 6, 80 Destra 6, 80 Caudella destra 4, non c'è l'uscita Sinistra 5, 100, su affossamento Attenzione, freno, tornante sinistro Discesa Tornante destro, non tagliare, 200 Sinistra 5, crinale, insidioso, 100 Discesa Attenzione, freno, tornante destro, non tagliare, 80 Crinale, 80 Destra 6, su affossamento, 100 Attenzione, stai a sinistra, al vivio, possibile salto Prenda sinistra 3, lunga, dopo il vivio, non tagliare il crinale Stai al centro, rocce in uscita Centro su affossamento destra, sei a traguardo Centro su affossamento destra, sei a traguardo Centro su affossamento attivo